Hey Warriors, what's up, mi chiamo Sassoni, buono siamo in un momento qui Per un nuovo tento, ho fatto un video che è un play questa volta su Metro 2033, nel punto Si Bene, stavo dicendo, ero arrivato nel punto in cui mi ero bloccato Quando ci giocai per la prima volta Quindi sono arrivato in questo punto qui Eh già, sono arrivato esattamente qui E cazzo Non ce la faremo mai Porca puttana, non tovato logico, va Come? Te chiami te No, perché poi dovete difendere il vostro caro amico Perché se lui muore è finita la missione Pensa, non è bello Eh, oh cazzo Porca Non ce la faremo mai Ma mai, mai, mai Eh, intendo proprio mai, mai Cioè, ma guarda che roba Ecco, li abbiamo perso Meglio era stato ucciso Oh, oh, oh Che figata Siamo fottuti tantissimo, ragazzi Ma io non gli spara, quindi Che bello Andiamo Cazzarola Dai Dai Cazzo Dai, no Miller Miller, ma io dico Non è per cattiveria No, ma io te posso coprire così Che non sai neanche che Dio pregato Dai E stai fermo tu Buo Buono Buono Che poi vanno tutti su Miller Perché se venivano tutti su The Ma Eh, no, ero morto io Giustamente sì Ero morto io Dai, no Dai, cazzo Dai qua, porta un uomo È super Ah Ho morto addirittura prima E ho sparato anche di più Perché? Non lo so Non ho più palli di idea Ah Non lo so Sicuramente, ragazzi Perché So solo che Questo stronzo Continua a morire Ok Dai, dai, dai Dai Dai, dai No What the f Ok Fantastico No, no No Dai Dai, dai, dai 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 No, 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 no Superalo Superalo Ok Ah No È spostante Ok Ok Oh Dai, dai, dai No No Dai, cazzo No, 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 no Dai, dai, dai Sei buono lì Ok Ok Dai, dai, dai Sì Fuck yeah Quante cazzo di munizioni ho sprecato? Certo Quasi cento Va bene così Abitanti della metropolitana Wow Attendevamo il vostro arrivo Noi siamo i cosiddetti custodi invisibili È giunta la vostra ora Adesso subirete la nostra ira No Colma, smettila di fare casino Colonnello, ho attivato l'altoparlante Ho il segnale della centralina dell'ascensore sulla mia console Ora lo accetto Si parte Custodi invisibili Come fai a credere in questa storia Dopo tutto quello che è accaduto qui Eh Bobbi Andiamo per favore Incoliamo il man dopo Eh, perché dopo tutto questo livello Sono tipo 20 minuti che sto facendo questo pezzo Quindi Mentre scendevo nel cuore dell'antica roccaforte La mia anima ebbe un sussulto Che razza di uomo si arrogava il diritto di nominarsi sovrano Della D6 e delle sue armi devastanti Un coglione E io non sono mai arrivato a questo punto Quindi da qui in poi è tutto nuovo Mh, ok Oddio Che diavolo Oh Io però non voglio ballare signore Io vorrei rimanere qui Con calma Tranquillo Senza fare niente Non lanciare granate intorno al reattore Arca Lasciamole qui Tanto per stare più Questa robaccia Soprimento è sicuramente tossica E ora il gas Non resisteremo a lungo qui Ne sono a conoscenza Bobbi Quindi Oh Gesù Andiamo Cancro alle palle Is coming Oh mio Dio Oh no Di nuovo No Non devo Olt Oh Porca Puttana Dai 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 Guardiamoci avanti Guardiamoci dietro Guardiamoci sopra Sotto E anche il di dietro Oh mio Dio Sono Potrei fare rimi a profusione Guarda quanto sono carino No Non c'è prova Dai Dai Teo so che può dire fuori qualcosa Come so che No Lui no Tu Sì Tu e come No no Ti prego Ti prego non mi morire Non mi morire Ciccio Non qui Non quando siamo Per Per arrivare a un altro pezzo Caccio Caccio Oh Non mi muovo Ok Porca di quella Ho visto Bene Un altro pezzo così Fantastico Guardate Non vedevo veramente l'ora Veramente Non vedevo l'ora Oh Lele Oh Qua c'è rimane Qua c'è rimane Che cazzo Dai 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 Porca puttana Ciccio Però pure te Muovi il culo Un attimino Esplodi Cazzo Siamo arrivati Ok Ok Sì Oh No Perché Ma vaffanculo Dai Oh Pixel Pixel Oh Che bello Non vedevo l'ora Guardate me ne sono Oh Cazzo Siamo arrivati Lecchia Non la faremo mai Oh Non so se te sei Oltre l'idiota Dai Dai Colonello va tutto bene La potenza è un quarto Ma ci serve la carica massima Continua Maledizione Non potremo fare meglio di così Andiamo Secondo Dai Devo Si muore anche Che bello Devo ucciderlo Vero Sistema di attivazione Manuale Idraulica Maledizione Arteon Adesso devi fare qualcosa di incredibile No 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 Ora Sistema che ho vostro Raxon91 Ciao a tutti bro Oh yeah Sistema di attività Sistema di attività Sistema di attività Sistema di attività